Bianca, tu hai voluto scrivere una canzone dedicata ad Enrico. Ok. Com'è Enrico? Ah, la canzone, senti, camicia blu. Camicia blu, bello e felicente, ueno, è faboloso. Sì. Cantiamo. Enrico è bello e ricordo e felicente, in camicia blu è molto felice, anche un pancinello che ha lavorato a noi, i piatti e con lui sono mai opinioni. Enrico, senti, bello e felico, non ti prego, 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 Grazie a tutti